Ma l'ho preso... Guarda, vedete che io... Molto dei miei qui... Stemmo là... Perché prima... Io ci ho fotografato quasi tutti gli stemi di Sant'Agata... Se ci fai caso... Ventre i cabini... Fissati su questi portali qua... E' un santo... E' un po' a me... E' un po' a me... Scusi... Spessi... E' un po' a me... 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 con chi non voglio sola ecco che sono tutta a far la rivoluzione e creare ancora e creare ancora e provo a poter chi t'ha d'accato in mano e non puoi girare perché non fanno male e sono ancora sono ancora questo è della famiglia di Gioia quello che c'è la la parchecchia nella stazione a Falco è la mia vita ormai del tempo penso quando tu eri qui erano felice ricordo bene ma era fantastico provarci sempre e d'ora che non mi consono guardando una fotografia guardando un castello tu sei chi c'è No, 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 no. Questa è un piccolo museo che ho realizzato io con la sensazione Sì, sì, stupendo Mi viene il vomito È il più forte di me Non lo so Se sto qui Oh, se ritorno Se ritorno Se ritorno Tra poco Tra poco Tra poco Però ricordo Che voleva Molto meglio di così Ancora tu che ci fai delle storie Ma dai Cosa vuoi tu più di così Che cosa conta? Chi perdeva le regole? Solo così E la vita è di ora che cresci Devi vivere ma così E la vita è di ora E la vita è di ora E la vita è di ora Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.